Un doveroso omaggio ai veterani della professione ingegneristica. L'Ordine degli Ingegneri di Napoli, presieduto da Gennaro Annunziata, ha organizzato una cerimonia in cui un gruppo di colleghi è stato insignito dal titolo di decano dell'Ordine. Nuovo riconoscimento attribuito a coloro che hanno raggiunto i 60 anni di iscrizione all'alba. Ai nostri microfoni il presidente Annunziata. Ascoltiamo. Questo nuovo titolo l'abbiamo voluto fortemente come consiglio in un anno particolare, un anno speciale. Quest'anno ricorre il centenario dell'istituzione dell'alba degli ingegneri. Quindi abbiamo inteso dare un doveroso tributo agli ingegneri che hanno un'anzianità di iscrizione di 60 anni. Avevamo già altri due titoli onorifici che sono quelli di senatore e senatore emerito. Rispettivamente 45 anni dalla laurea e 50 anni dalla laurea. Quella di decano dell'Ordine invece è agganciata al numero di anni di iscrizione e sono 60. Tra gli insegniti l'ex presidente del calcio Napoli, Corrado Ferlaino, acclamatissimo dai colleghi, è Gianfranco Manfredi, padre di Gaetano Manfredi, sindaco del comune di Napoli e anche gli ingegneri. Ascoltiamo Corrado Ferlaino ai nostri microfoni. Questa è la seconda gioia di queste giornate. La prima è il campionato vinto dal Napoli. La seconda è questa magnifica riunione fra ingegneri. Certo, non siamo più bambini, non siamo più giovani, però ce la battiamo ancora. Alla cerimonia ha partecipato in rappresentanza del sindaco e dell'amministrazione comunale l'assessore Edoardo Cosenza, a sua volta ex presidente dell'Ordine degli Ingegneri di Napoli. Ad accogliere i decani, oltre a presidente annunziata, anche il consigliere segretario Adam Minieri e i consiglieri Giovanni Alfano, Sergio Burattini, Stefano Iacquinta, Andrea Lizza, Edoardo Pace, uno degli ispiratori dell'iniziativa, come ha ricordato il presidente, e Alessandro Piantadosi. Sono intervenuti alla cerimonia anche il presidente e il tesoriere della Fondazione Ordine Ingegneri di Napoli, Luigi Vinci, ex presidente dell'Ordine, Giovanni Esposito.